Tra maschere e coriandoli si è svolta ieri a Francavilla la seconda sfilata del 61esimo Carnevale d'Abruzzo, il più antico della regione. Pochi carri, solo 5, realizzati dall'Associazione Carnevale d'Abruzzo e dalle Contrade. Ad aprire il corteo il padrone di casa, Patanello, col suo carro intitolato Il Teatrino di Re Patanello. A seguire il flauto magico Tutti all'Inferno e la musica che fa fiorire i cuori sugli alberi e Città delle Chiocciole. I carri sono stati realizzati da esperti maestri della cartapesta, i protagonisti ispirati alla caricatura e alla sarita di personaggi ed eventi finiti sotto i riflettori dei media nel corso dell'anno. 300 i figuranti in maschera, tanti i bambini mascherati da eroe preferito dei cartoon, dei fumetti o delle favole classiche. Emblema del carnevale cittadino Patanello, maschera si narra ispirata a un ciabattino zipatane vissuto tra la fine dell'Ottocento e i primi del Novecento. Prossima sfilata domenica 14 febbraio con il Carnevale della Musica.